sono anche un'agri-acrobata e un'orticoltrice del benessere tra coloro che hanno partecipato alla finale nazionale degli Oscar Green di Coldiretti Veneto. Durante l'evento sono stati presentati alcuni dati relativi a giovani e mondo agricolo in regione. Emerge che le imprese agricole guidate in Veneto dagli under 40 sfiorano una dimensione economica pari a 250.000 euro contro gli 80.000 euro della media italiana. Il divario però, salendo per classi di età, diminuisce notevolmente, a significare che le realtà condotte da giovani sono più dinamiche. 80 candidati per circa 20 ettari di terra ciascuno, sono circa 1600 ettari produttivi. Negli ultimi anni abbiamo insediato 4.000 giovani imprese per un totale di 300 milioni di investimenti. Numeri importanti, oggi parleremo di terra, un bene inestimabile, un capitale da salvaguardare da quelli che sono gli attacchi per quanto riguarda sia gli utilizzi competitivi ma soprattutto la speculazione. In prima linea sempre più giovani donne. Abbiamo creato un progetto con insieme di donne agricoltrici e medico, si chiama Nutrimente e l'orto del benessere. Questo progetto consiste nel valorizzare il prodotto locale, incrementare le vendite, fare capire il consumo dei prodotti stagionali, fare scoprire alle famiglie mangiare sano e locale. Il Covid ha innescato anche molte storie di riconversione e creatività, come questa. Con l'arrivo del Covid la nostra attività di spettacoli equestri itineranti si è dovuta fermare e noi abbiamo dovuto reinventarci e abbiamo trovato un maneggio a Chioggia, abbandonato da 4 anni, e lì abbiamo voluto intraprendere questo nuovo percorso, didattica equestre e spiegare la storia del cavallo con anche i nostri spettacoli equestri, un mix che non abbiamo mai fatto prima e abbiamo voluto sperimentare proprio quest'anno per questo cambiamento che c'è stato nel mondo, ecco, e anche il nostro cambiamento a livello aziendale.